Namaste, benvenuti in questa sezione di vinyasa gentile. Andremo a fare una piccola sequenza, vinyasa significa una sorta di sequenza un pochino più dinamica. Welcome to this session we are going to do like a gentle vinyasa flow, so stand up and breathe. In piedi, respiriamo, occhi chiusi, close your eyes, inhale, arms up, inspira, abbraccia verso il cielo, allunga, straighten up, and exhale, expira. In, out, in, out. One more time, ancora una volta, in, out, mani davanti al petto, hands in front of your chest, elbows up, gomiti alti, spingi bene le mani, push your hands one neck and stutter, e respira, keep breathing. Arm up, un braccio verso il cielo, e pieghiamoci letteralmente. We bend on the side, look up, guarda in su. For one, two, due, three, tre, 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 quattro, quattro, five, cinque, and stay here, resta qui, guarda in su, apri bene il petto, open well your chest, change side, cambiamo lato. Uno, one, two, due, tre, tre, four, quattro, five, cinque, and stay here, resta qui, guarda in su, look up, overwell your chest, apri bene il petto, e rilassa. Keep breathing, respiri profondi, facciamo mezza rotazione della testa, let's do a half rotation of the neck. So side, giriamo la testa, giù, chin to the chest, and up to the other side, dall'altra parte, ancora. For one, respira, keep breathing, two, three, tre, four, quattro, five, cinque, six, sei, seven, sette, eight, otto, nine, nove, and the last one, l'ultimo, dieci, respira, keep breathing, very good, ear to the shoulder, orecchio alla spalla, leggermente spingiamo, dobbiamo sentire l'allungamento del collo, gently we push with our hand, we should feel the stretching of our neck, and breathe. Okay, let's go on the other side, and now dall'altra parte, senza esagerare, do not exaggerate, push gently, respira profondamente, back to the center, both hands, tutte e due le mani, chin to your chest, mento al petto, respira and release, rilassa, molto bene, very good, hands in front of your chest, mani di fronte al petto, andiamo su e due, go up and down with elbow straight, gomiti dritti, for one, two, three, three, four, quattro, five, cinque, six, sei, seven, sette, eight, otto, nine, nove, e dieci, okay, open and close, apri e chiudi, elbows up, gomiti alti, for one, two, due, three, three, four, quattro, and five, release, rilassa, muovi le braccia, shake your arms a little bit, respira, keep breathing, hands on your hips, mani sui fianchi, andiamo a fare delle rotazioni con le gambe dritte, let's go with hip rotation with legs straight, for one, uno, two, due, three, three, four, quattro, and five, cinque, reverse, dall'altra parte, one, uno, two, due, three, three, four, quattro, and five, molto bene, respira, keep breathing, rotazione dell'anca, hip rotation, so one, ginocchio alto, piede al mattello, for two, due, three, three, four, quattro, and five, cinque, reverse, cambia verso, one, uno, two, due, three, three, four, quattro, and five, cinque, molto bene, let's go on the other side, andiamo dall'altra parte, knee up, flex your foot, sempre ginocchio alto, piede a martello, for two, due, three, three, four, quattro, and five, cinque, reverse, cambia verso, for one, uno, two, due, three, three, four, quattro, and five, cinque, respira, keep breathing, respira profondamente, now, grab one leg, posiziona il piede dietro al gluteo, open well your chest, apri bene il petto, resta qui, stay here for a while, and release, let's go with the other one, andiamo con l'altro, afferriamo piede o caviglia, grab your foot, close to your glutes, open well your chest, apri bene il petto, respira, keep breathing, very good, molto bene, fai dei respiri profondi, couple of deep deep breaths, and now we do like, we want to swing with the leg, adesso facciamo come se volessimo scivolare con la gamba, il boost sempre dritto, the upper body is always straight in the middle, you can even close, be, or use a chair or a wall, potete usare un muro o una sedia, però come se fosse proprio una scivolata, ok? For one, two, due, three, three, four, quattro, and five, cinque, ok, let's go with the other one, andiamo con l'altro, stessa cosa, one, uno, two, due, three, three, four, quattro, and five, cinque, ok, sciogliamo un po', let's shake all the B, respira, keep breathing, let's do knees rotation, facciamo rotazione delle ginocchia, quindi ci pieghiamo un po', bend a little bit, rotate and straighten up, rotiamo e ci allunghiamo, so, again, one, uno, due, two, three, three, four, quattro, and five, cinque, riversa, altro verso, one, uno, due, due, three, three, four, quattro, and five, cinque, molto bene, respira, keep breathing, very good, respiri profondi e lunghi, couple of deep, deep breath, let's warm up a little bit of our toes, scaldiamo un pochino le nostre punte dei piedi, semplicemente facciamo dei giri sulle dita, we make like a rotation on our toes, ok, andiamo, one, uno, two, due, three, three, four, quattro, and five, cinque, reverse, dall'altra parte, uno, two, due, three, three, four, quattro, and five, cinque, molto bene, respira, keep breathing, let's go with the other one, andiamo con l'altro, stessa cosa, one, uno, two, due, three, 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 four, quattro, and five, cinque, reverse, cambia direzione, one, uno, two, due, three, four, five, cinque, ok, muovi, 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 shake, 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 muoviamo tutto, let's move for 30 seconds, muoviamoci per 30 secondi, tutti, tutti, e respiriamo, let's breathe, ok, so while we're moving, we're gonna breathe together, mentre ci muoviamo facciamo anche dei respiri, so inhale and exhale, ok, abbandona, release totally, one more time, inhale and exhale, respira, l'ultimo, inspira, inhale, respira, exhale, very good, back to the center, torniamo al centro, e ci prepariamo, and we're gonna prepare for our flow, and breathe, alright, in the middle of your mat, al centro del tuo tappetino, schiena dritta, summer sitting, back straight, rotate your shoulder blades, ruota le spalle all'indietro, grab your fingers, afferra le dita, gira il più possibile, allontana il più possibile le mani, try to remove your hands forward than you can, and slowly down, piano piano giù, halfway, respira, keep breathing, you see we are halfway, siamo a metà strada, gambe tese, leg straight, then bend your knees, piega le ginocchio, slowly up, piano piano su, sciogli, release, breathe, breathe deeply, respira, keep breathing, let's go back, andiamo un passo indietro, arms up to the sky, braccia verso il cielo, piano piano scendiamo, slowly we go down, we stop halfway, ci fermiamo a metà strada, then bend your knees, piega le ginocchia, scendiamo giù, slowly down, release and stay here, gently walk on your mat, piano piano cammina con le mani sul tappetino ed entriamo in plank, we enter in plank pose, alright, knees on the floor, ginocchio, atterra, controlliamo bene l'allineamento, we check our alignment first, keep breathing, let's do a couple of cat and cow breathing, facciamo un paio di respiri, quindi inspira, inhale, look up, exhale, look down, respira, guarda l'ombelico, in, out, in, out, stay here, resta qui, molto bene, allunga le gambe, straighten up your legs, now gently, piano piano, abbassiamo le ginocchia, slow down the knee, but we don't touch the floor, ma non tocchiamo il tappetino, poi abbassiamo la testa, slowly we go with our head and go back in pravatasana, ci risolliamo in montagna e respiriamo, ok? One more time, lo facciamo di nuovo, giù le ginocchia, knee on the floor, head down and get up, praticamente come un'onda, always, almost like a wave, ok? One more time, ancora una volta, giù le ginocchia, knee on the floor, and up, very good, stay here, resta qui, allungati bene, respira, keep breathing, now right leg in front, adesso gamba destra di fronte a te, ashrasangalan asana, resta qui, stay here, and breathe, breathe, now, left arm up, adesso il braccio sinistro verso il cielo, look up, respira, down, piano piano giù, braccio destro, right arm up, giù, posiziona il piede di dietro a terra, place your foot on the floor, and slowly warrior number two, guerriero numero due, raddrizza bene la posizione, try to straighten up your posture, respira, reverse warrior, guerriero invertito, guarda in su, look up to the sky, slowly down, piano piano giù di nuovo, look forward, guarda di fronte a te, gira il piede, knee on the floor, ginocchio a terra, rilassi, il piede, relax your foot, open well your chest, apri bene il petto, look up, guarda in su, respira, hands on your knee, mani sul ginocchio, braccia verso il cielo, arms to the sky, respira, respira, slowly, left hand behind, la mano sinistra va verso il polpaccio, to the calf, look up, back to the center, torna al centro, mano sinistra sul ginocchio, left hand on the knee and we're going to touch our leg, e ci ruotiamo dall'altra parte, respira, keep breathing, back to center, torna al centro, fai dei bel respiri, hands on the floor, mani a terra, allunga la gamba, straighten up the leg, ok, stay here, rilassati, now, place your foot on the floor, posiziona il piede a terra se ce la fai, ok, if you manage, gently up, piano piano su, su le mani, arms up, and we do the same thing, facciamo la stessa cosa di prima, andiamo a portare una mano sul tallone, sul polpaccio, we're going to bring our hand on the heel or on the calf, the other one up, and back, torniamo, reverse, giriamo, twist, back to the center, torna al centro, piega il ginocchio, bend your knee, hand on the floor, mani a terra, tuck your toe, punta le dita del piede, solleva il ginocchio, knee up, guarda di fronte a te, look forward, and breathe, now, right leg back, porta la gamba indietro di nuovo nella plank, keep breathing, respira, knees on the floor, ginocchio a terra, sediamoci in Vajrasana, we sit in Vajrasana, open well your chest, keep breathing, respira, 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 continua a respirare, keep breathing, now, gently, back on your force, torniamo a quattro zampe, check your alignment, controlla l'allineamento, gatto mucca tre volte, get and count three times, inhale, inspira, espira, again, in, out, in, out, stay here, resta qui, e andiamo in plank pose, plank pose, check your alignment, respira, look forward, guarda di fronte a te, piega un po' le ginocchia, bend your knees on the B, and wave, onda, come abbiamo fatto prima, like we did before, again, bend your knees, piega le ginocchia, e onda, esattamente come prima, last time, l'ultima volta, ok, torna in plank, back in plank, knees on the floor, ginocchio a terra, guarda di fronte a te, this time, left leg in front, questa volta, gamba sinistra in fronte, ginocchio sollevato, knee up, asciua, sanjala, asana, left arm up, braccio sinistro verso il cielo, respira, keep breathing, giù, braccio destro, right arm up, very good, giù, gira il piede, turn your foot on the floor, warrior number two, guerriero numero due, check your alignment, reverse warrior, guerriero rovesciato, down, giù, asciua, sanjala, one more time, knee on the floor, ginocchio, a terra, respira, keep breathing, hands on your knee, mani sul ginocchio, fai dei bei respiri, couple of deep deep breaths, arms up to the sky, braccia verso il cielo, right arm on the calf, proviamo ad andare con la mano destra verso il polpaccio, respira, look up, up to the sky, torna su, twist dall'altra parte, gira dall'altra parte, molto bene, respira, arms up, braccio in su, rilassa, release your arms, place on the floor, posiziona le mani a terra, raddrizza la gamba, straighten up your leg, respira, keep breathing, slowly down, piano piano giù, poi anche dondolare, tipo spira, so you can also use this spring technique, now feet on the floor, adesso posiziona il piede a terra, arms up, braccia su, respira, trova l'equilibrio, adjust your posture, so try to find your balance and slowly to the calf, piano piano andiamo verso la caviglia o il polpaccio, respira, keep breathing, up, torna su, and twist, e giro dall'altra parte, respira, up to the sky, torna su, piega il ginocchio, bend your knee one more time, tuck your toes, punta le dita, ginocchio sollevato, knee up, and plank pose one more time, torniamo in plank ancora una volta, ginocchio a terra, knees on the floor, child pose, bambino, keep breathing, tension, then gently back on your toes, piano piano torniamo a quattro zampe, check your alignment, controlla l'allineamento, ok, now gently guru una mascara, adesso piano piano guru una mascara, mento e petto a terra, chest and chin on the floor, stay here, resta qui, allungati, hips down, cobra, cobra pose, respira, keep breathing, full cobra, cobra intero, quindi attiva tutte le braccia, activate all your arms, down again, giù di nuovo, bambino, child pose, respira, keep breathing, su, tuck your toes, up, punta le dita dei piedi, solleva la ginocchia, knee up, knees up, right leg in front, gamba destra in avanti, asana, guarda di fronte a te, look forward, check your alignment, controlla l'allineamento, respira profondamente, guerriero uno, warrior one, respira, keep breathing, up completely, su completamente, gira le gambe, turn your leg, arms to the sky, braccia su verso il cielo, respira, keep breathing, now slowly down, grab your toes, piano piano giù, afferra le dita dei piedi, più che puoi, if you don't manage, you can grab your knees, se non riesci, afferra le ginocchia, respira, keep breathing, fai dei bei respiri profondi, couple of deep breaths, fingertips on the floor, dita delle mani a terra, guarda di fronte a te, look forward, e respira, slowly up, piano piano su verso il cielo, arms up, respira, turn the left foot, gira il piede sinistro, guerriero uno, warrior number one, with the modification, con la variazione, respira, respira, keep breathing, knee on the floor, ginocchio a terra, torna i quattro zampe, back on your fores, guru una mascara, mente e petta a terra, chest and chin on the floor, giù i fianchi, hips down, cobra, cobra pose, full cobra, cobra intero, back in child, torna in bambino, e respira, keep breathing, respiri profondi e lunghi, slowly up with your hands, piano piano solleva le braccia, to the sky, arms up to the sky, on your knees, sulle ginocchia, twist, gira, up to the sky, sulle braccia, gira dall'altra parte, twist, ancora uno, up, twist, up, twist, up, rilassa, release, very good, respira, un paio di respiri profondi e intensi, couple of deep breaths, we're going to do one more time the flow that just that we've done two minutes ago, riposiamoci per qualche seconda e rifacciamo lo stesso flow, lo stesso viniato, ok? Quindi torniamo a quattro zampe, let's go back in our force, respira, check your alignment, controlla l'allineamento, è molto importante, guru una mascara, mento e petta a terra, chest and chin on the floor, guru una mascara, respira, keep breathing, hips down, fianchi a terra, cobra, cobra, full cobra, cobra pieno, respira, a terra, let's go back, child pose, bambino, solleva up, right leg in front, gamba destra di fronte, respira profondamente, sul ginocchio, knee up, asana, respira, keep breathing, arms up, sulle braccia, guerriero numero uno, respira profondamente, keep breathing, slowly straighten up your leg, allunga la gamba, gira completamente, turn your leg, completely, arms up, braccia su, stay here, mi giro io per farvi vedere, respira, slowly down, piano piano giù, afferriamo gli alluci, grab your toes, your big toe, slowly down, piano giù, if you don't manage you can grab your knees, se non riesci puoi afferrare le ginocchia, respira, keep breathing, fingertips on the floor, punta delle dita a terra, guarda di fronte a te, look forward, respira i profondi e lunghi, bend your knees, piega le ginocchia sulle braccia, arms up, turn your left foot, gira il piede, guerriero uno, lato sinistro stavolta, left leg, arm down, mani a terra, asciuga sanjaran atana, ginocchio a terra, knee on the floor, back in force, torniamo in quattro zampe, check your alignment, controlla l'allineamento, guru una mascara, mento e petto a terra, guru una mascara, chest and chin on the floor, hips down, fianchi a terra, cobra, full cobra, cobra intero, respira, back in child, torniamo in bambino, stay here, resta qui, respira, stay here and breathe, fai dei bel respiri profondi e intensi, piano piano sulla testa, head up, arms up, braccia su, sulle ginocchia, on the knees, up and twist e gira, sulle braccia, arms up, twist on the other side, gira dall'altra parte, arms up, sulle braccia, twist, l'ultimo, last one, arms up and twist, arms up, braccia su, rilassa, very good, vajrasana, siediti in vajrasana, respira profondamente, keep breathing, molto molto bene, respiri lunghi e profondi, couple of deep, deep, deep breaths, all right, resta qui e respira, senti l'aria che entra e l'aria che esce, try to feel your breath, the air in and the air out, now slowly, we go back in our force, torniamo a quattro zampe, check your alignment, controlla l'allineamento, facciamo lentamente quello che abbiamo fatto nel flow, slowly we're going to do the things that we've done in the flow, but slowly, one pose at a time, una pose alla volta, quindi guru una mascara, mento e petto a terra, guru una mascara, chest and chin on the floor, hips up, fianchi su, resta qui, stay here, fai un paio di respiri profondi, couple of deep, deep breath and slowly hips down, piano piano, fianchi a terra, riposati per qualche stante, relax for a couple of seconds and then prepare yourself for cobra pose, poi ci prepariamo per il cobra, quindi mani al lato del petto, so hands close to your chest, elbows inside, gomiti dentro, sulla schiena, back up, rotate your shoulder blade, ruota le spalle all'indietro, il pelvis è sulla la zona pubblica è a terra, pelvis on the floor, very good, full cobra, full cobra, quindi stendi le braccia, cerca di tenere comunque il pub a terra, try to keep your pelvis on the floor, slowly down, piano piano giù, respira, punta i piedi, tuck your toes, child pose, bambino, respira, keep breathing, back on force, torna quattro zampe, camba destra davanti a te, right leg in front, asha sanjala nasana, giù le mani, hands on the floor, look forward, guarda di fronte a te e respira, now gently, arms up, mano su per guerriero numero uno, check your alignment, controlla l'allineamento, piano piano standi, straighten up your leg, respira, keep breathing, now slowly turn, giriamoci, gambe distese sulle braccia, hands up, check your posture, controlla la postura, guarda di fronte a te oppure chiudi gli occhi, you can look forward or you can close your eyes. Gently down, piano piano scendiamo, afferriamo gli alluci, we grab our toe, our big toe, and release, rilassa. slowly fingers hips on the floor, punta delle dita sul tappetino, guarda di fronte a te e resta qui, stay here for a while. respira, keep breathing, slowly bend your knees, piega le ginocchia, arms up, braccia verso il cielo, resta qui, stay here. Now gently turn on the left side, giriamoci verso il lato sinistro, completamente, solleviamo il tallone di dietro, lift your back heel, guerriero uno, warrior number one, resta qui, stay here. Mani a terra, shwasanjalanasana, hands on the floor, shwasanjalanasana, respira, keep breathing. Knee on the floor, ginocchio a terra, ritira anche l'altro ginocchio, the other leg back, back on the floor, torniamo a quattro zampe, and slowly sit, piano piano siediti in bambino, child pose. Slowly hands up, piano piano braccia verso il cielo, attiva la schiena, activate your back heel and breathe, respira, relax, relax, respira, fai un paio di respiri profondi, couple of deep breaths here, intense e profondi. Now we sit comfortably, ci sediamo comodi, respira profondamente, keep breathing. Proviamo a massaggiare un po' la schiena, we try to massage our back, just doing cat and cow, sitting cat and cow, facendo gatto mucca da seduta, quindi chest out, petto in fuori, inspira, espira a rotonda, exhale, you round your back, in, out, in, out, in, out. E da qui piano piano scendiamo e slowly we go down on our back, ci stendiamo sulla nostra schiena, respiriamo, keep breathing. And then, un paio di respiri profondi, poi su le gambe, legs up, check your alignment, 90 degree angle, controlla l'allineamento, vedi, deve avere quest'angolo, piedi a martello, flex your feet, and we go up and down, ok? Dieci volte questo movimento. ten times, one, uno, due, two, three, three, four, quattro, five, cinque, six, sei, seven, sette, eight, otto, nine, nove, last one, dieci, l'ultimo, stay here, stay here, check your alignment, piedi a martello, and bend your knees, piega le ginocchia, e massaggia, kind of a massage, for one, uno, due, two, three, three, four, quattro, and five, cinque, reverse, cambia direzione, one, uno, two, due, three, three, four, quattro, and five, cinque, stai qui, abbraccia le gambe, hug your knees, now gently one leg up, piano piano una gamba su, piedi a martello, flex your foot, stay here, resta qui, cambia, change leg, flex your foot, piedi a martello, both legs up, tutte e due le gambe su, controlla sempre l'allineamento, check your alignment, respira, arms up to the sky, braccia verso il cielo, and slowly release, piano piano scioglie, posiziona le mani sotto i glutei, place your hands under your glutes, one leg up, una gamba su, facciamo delle rotazioni, we do some rotation, for one, uno, two, due, three, three, four, quattro, and five, cinque, cambia direzione, reverse, one, uno, two, due, three, four, quattro, and five, cinque, piega il ginocchio, bend your knees, piedi a ginocchio, piedi a martello, spiega il ginocchio, piedi a martello, spiega il ginocchio, piedi a martello, respira e allunga, straighten up, andiamo con l'altra, andiamo con l'altra, uno, one, two, due, three, four, quattro, and five, cinque, bend your knees, piega il ginocchio, piedi a martello, and release, molto bene, respira, sciogli le mani, release your hands from your glutes, now gently bend your knees, piega le ginocchia, one ankle on the opposite knee, posizioniamo la caviglia sul ginocchio opposto, su la gamba, legs up, legs to the sky, flex your foot, piega il ginocchio a martello, poi piega di nuovo, bend one more time, slowly down, piano piano allunga completamente, ok, di nuovo su, up again, change side, cambia lato, quindi ginocchio, caviglia sul ginocchio opposto, leg up, sulla gamba, raddrizza completamente, straighten up, then gently down, piano piano giù, ginocchio a terra, su di nuovo, back up again, and release, respira, facciamo quest'altro piccolo flow, let's do one more time, so, ankle on the opposite knee, caviglia sul ginocchio opposto, aprite bene, open well, let's stay here for a couple of breaths, restiamo qui per un paio di secondi, su la gamba, leg up, straighten up, allunga, piede al martello, flex your foot, slowly down, piano piano giù, e apriamo bene il ginocchio, open well your knee, back up, torna su, e show you, release, let's go with the other one, andiamo con l'altro, quindi piede sul ginocchio opposto, apri bene, open well, stay here for a couple of breaths, restiamo qui per un paio di respiri, leg up, sulla gamba, raddrizza, straighten up, flex your foot, e piano piano giù, slowly down, stay here, resta qui, un paio di respiri, torna su, back up, and release, e show you, muovi un po' le gambe, shake your legs a little bit, bend again, piega di nuovo, ginocchio opposto, ankle on the opposite knee, try to open well, so push with your hand, spingi bene con la mano, respira e resta qui, stay here, breathe, respira, keep breathing, gently up, so leva, tenendo sempre una mano aperta qui, try to keep always your hand here, respira, keep breathing, leg up, straighten up, raddrizza la gamba, se vuoi poi anche sorreggere, if you manage, you can also grab your knee, so you can hold your knee, respira, keep breathing, slowly down, piano piano atterra, cerca di aprire il più possibile, try to open more than you can, respira, stay here, resta qui, and back, torniamo su, ancora, respira, keep breathing, and release, sciogli, un paio di respiri profondi, couple of deep breaths, let's go with the other leg, andiamo con l'altra gamba, quindi caviglia sul ginocchio opposto, ankle on the opposite knee, open well, push with your hands, apri bene, spingi con la mano, leg up, su la gamba, nel frattempo tieni sempre aperto, straighten up your leg, raddrizza la gamba, you can hold your knee, puoi mantenere il ginocchio, slowly down, piano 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 giù, respira, keep breathing, up again, torna su, apri di nuovo, open well again, and release, e sciogli, shake your legs, muovi le gambe, molto bene, very good, now, feet together and butterfly, piedi uniti nella farfalla, respira, stay here for a while, respira, keep breathing, arms up to the sky, braccia verso il cielo, you can even close your hands, puoi anche unire le mani, now, one leg up, adesso piano piano portiamo una gamba su, l'altra resta in butterfly, one leg up, the other one stay in butterfly, enough, butterfly, and breathe, now slowly bend the leg, piega la gamba, riportala in butterfly, back in butterfly, arms over your head, braccia sopra la testa, allunga, breathe, more than you can, and now let's go with the other leg, andiamo con l'altra gamba, su al cielo, flex your foot to the sky, arms up, braccia verso il cielo, stay here, resta qui, respira profondamente, keep breathing, stay here, shoulders on the floor, cerca di tenere le spalle a terra, now gently back in butterfly, torniamo in butterfly, allunghiamoci di nuovo, straighten up one more time, breathe, respira, legs together, unisci le gambe, allungale sul pavimento, straighten up on the floor, now a deep stretching, like someone is pulling you in both direction, adesso immaginiamo uno stretching profondo, come se qualcuno ci stesse tirando da entrambi i lati, respiriamo profondamente, keep breathing, and slowly release, piano piano ci riposiamo, respiriamo, respiriamo, a couple of deep deep breaths, now gently bend one knee, piega un ginocchio, e allunga la gamba verso il cielo, straighten up your leg to the sky, flex your foot, allunga bene il piede, tieni dal ginocchio, you can hold your knee like this, respira profondamente, keep breathing, now bend your knee, piega il ginocchio, respira profondamente, e giù la gamba, leg down, and breathe, respira, now the other one, andiamo sull'altro, allunga profondamente, straighten up, flex your foot, you can hold your knee, puoi tenere il tuo ginocchio, se non ce la fai, respira profondamente, keep breathing, bend your knee, piega il ginocchio, e atterra, molto bene, very good, respira, keep breathing, respiri lunghi, e profondi, couple of deep, deep breath, let's go with both legs, andiamo con tutte e due le gambe verso il cielo, flex your feet, piega di nuovo i piedi, respira, keep breathing, now, hands close to your knee, mani alle ginocchio, solleviamo la testa, we lift our head, look at your knee, but don't close your throat, ma non chiudere la gola, ok, metteci un pugnetto per vedere la distanza, you can use your waist, your face to check the distance, don't close your throat, non chiudere la gola, respira, devi salire con le spalle, e con la testa, you have to get up with your shoulders, respira, keep breathing, slowly head down, piano piano la testa, tenna, release your hands, rilassa le braccia, rilassa le gambe, release your legs, molto bene, very good, fai dei respiri profondi, couple of deep breaths, now bend your knee, piega le ginocchia, facciamo la stessa cosa, quindi mani alle ginocchia, we do the same thing, so we bend the knee, so hands close to your knees, mani vicine, solleva la testa, head up, respira, keep breathing, controlla sempre di non chiudere la gola, check that you don't close your throat, ok, and release, giù la testa, giù le gambe, molto bene, respira profondamente, keep breathing, we're gonna do the last one, facciamo l'ultima, diciamo, posizione, quindi, pieghiamo prima le ginocchia, we bend our knees first, you can help yourself also with the block, puoi anche aiutarti con un blocchetto sotto il sedere, you can place a block under your glutes, and you can get up with your leg, or, possiamo mettere un blocchetto sotto il gluteo e sollevarci con le gambe, oppure provare ad andare in Viparita Karani, let's try to go in Viparita Karani, so bend, place your hands on your lower back, quindi posiziona le mani sulla parte bassa della schiena e resta in posizione, deve essere molto comoda, è una posizione molto molto comoda, quindi, le gambe abbastanza rilassate, your legs are relaxed and breathed, respira, respira profondamente, keep breathing, non andiamo su in candela, we don't go in candle, it's Viparita Karani, or half candle, è solo la metà candela, molto molto comoda, per uscire da questa posizione, to go out from this pose, we bend our knees, pieghiamo le ginocchia, non dobbiamo sollevare la testa, we shouldn't lift our head, so that's really important, quindi in mani a terra, scendiamo piano piano, slowly we go down, if we were on the blocks, eravamo sul blocchetto, simply we place our foot down, semplicemente mettiamo i piedi a terra, togliamo il blocchetto, e rilassiamo, and relax, and breathe, fai dei berespiri profondi, couple of deep breaths, and release, last stretching, l'ultimo allungamento, quindi piedi uniti, legs together, arms over your head, unisci le braccia, allungati il più possibile, straighten up more than you can, and breathe, prova a strizzare tutti i muscoli, try to squeeze all your muscles, and we stay here with muscle squeezed for 30 seconds, proviamo a restare con i muscoli contratti per 30 secondi, respira profondamente, and release, sciogli, move your legs, muovi un po' le gambe, move your hands, and we enter in shavasana, e entriamo nel cadavere, savasana, or shavasana, facciamo dei berespiri profondi, let's do a couple of deep, deep breath, let's feel the relaxation, proviamo a sentire il rilassamento totale, ogni respiro, ci rilassiamo sempre di più, every breath we take, we feel more and more relaxed, facciamo dei respiri profondi, couple of deep breaths, e ascoltiamo solo il nostro respiro, we listen only to our breath, respiri profondi e lunghi, e ci immaginiamo distesi sulla sabbia, sugli scogli, qui al mare, and we imagine ourselves lying down on the beach, or on the sand, or on the rocks, on the close to the sea, vicini al mare, respiriamo, i raggi del sole sul nostro viso, non so anche se sa our face, respiriamo e ci rilassiamo, we breathe and relax, sentiamo il vento che ci arriva sul viso, e continuiamo a respirare, we feel the wind on our face, and we continue, we keep breathing, no one and nothing can disturb our peace, niente e nessuno può disturbare la nostra pace, continuiamo con dei respiri profondi e lunghi, breathe deeply and slowly, slowly start moving your toes, piano piano muoviamo le dita dei piedi, start moving your fingers, cominciamo a muovere le dita delle mano, e sempre piano piano, slowly we move the head side by side, muoviamo un po' con la testa, da una parte, e dall'altra, keep breathing, continuo a respirare, then bend your knees, pieghiamo le ginocchia, quando siamo pronti, ognuno con il proprio tempo, giriamo verso un lato, when we are ready, everyone with his own time, we turn to a side, ci giriamo verso un lato, stay here for a moment, restiamo qui per qualche istante, fino a che ci sentiremo pronti, e ci mettiamo seduti, until we feel ready to get seated, gently sit comfortably, sediti comodo, anche su un blocchetto, su un cuscino, what's on your block, con la pillow, as you wish, schiena dritta, back straight, e continua a respirare, a sentire, questo meraviglioso respiro, che entra ed esce, e questa pace, che senti dentro, keep breathing, and feel this peace inside of you, like the air that goes in, and goes out, schiena dritta, back straight, respiri profondi, e lunghi, couple of deep, deep breath, now, close your right nostril, chiudiamo l'analice destra, e inspiriamo ed espiriamo solo dalla sinistra, quindi praram bic pranayam, now we close our right nostril, we inhale and exhale, only from the left nostril, for the praram bic pranayam, for three times, per tre volte, quindi andiamo, inspira in, out, in, out, last one, in, l'ultimo, out, close your left nostril, chiudì la narice sinistra, apri la destra, open your right one, and we do the same things, three times, facciamo la stessa cosa per tre volte, inspira ed espira sempre dalla stessa narice, inhale and exhale from the same nostril, in, out, in, out, last one, l'ultimo, in, out, open both nostril, apri tutte le narici, respira, in, out, in, out, in, out, respira normalmente, breathe normally, breathe normally, inhale, arms up, inspira, braccia verso il cielo, guarda su, look up, straighten up, allunga bene la tua schiena, espira, exhale, again, ancora, in, allunga, straighten up, and exhale, l'ultimo, last time, in, out, hands in front of your chest, mani di fronte al petto, mani in fronte, hands on your forehead, let's go on the floor, andiamo verso terra, we say thank you to ourselves for this beautiful workout, ringraziamo noi stessi per questo meraviglioso tempo, ringraziamo l'universo per questa meravigliosa vita, we say thank you to the universe for this wonderful life, we say thank you to all yoga teachers, ringraziamo tutti i maestri di yoga, namaste, thank you very much, grazie a tutti, per qualsiasi dubbio, domanda potete commentare, mi potete scrivere, for any doubt, any question, any comment, you can write down, or you can write me an email, I'm here for you, sono qui per voi, namaste,